Musica Mi lascio il cavalletto qui La telecamera Va bene Per ora tutto ok Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie Dai Franci vai Bravi Dai Franci Ciao Franci Vai dai Vai raga Corre Corre Dio caro Non posso vedere Dio caro Dio caro Dai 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 Vai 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 Grazie Grazie Dai Vai Grazie Vai ma chi si va con quello Grazie a tutti. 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 Grazie. Bravi. K A. K C. Dai ragazzi. Bravo Pietro. Dai aiuta sempre, che bravo questo là. Occhio Franci eh. Dacci a lungo toccolo. Bravo. Dai dai Franci, recupera Franci. Sì. Bella ragazzi. Bella. Dai, dai, dai. Subito. Dai, dai Pietro, dai Pietro. Dai. Dai, dai ragazzi. Dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai. Dai, Pietro. Dai, Pietro, vai. Dai, Pietro. Dai, Pietro. Dai, Pietro, vai. Dai Franci, dai. that's it. Masca. Vai, vai. Grazie. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti